Sono circa 1200 le persone attualmente positive in Veneto orientale. La diminuzione dei contagi sul territorio dell'ULS 4 è stata sensibile e si aggira al momento attorno ai 50 nuovi casi al giorno. Il calo sta permettendo un graduale ma deciso ritorno ad una condizione normale per quelle attività dell'azienda sanitaria che erano state forzatamente ridotte a causa dell'emergenza pandemica. Che la situazione è molto migliorata, ad oggi noi abbiamo ricoverati al Covid Hospital di Jesolo, che è una struttura con la quale noi abbiamo affrontato il Covid. Abbiamo 33 persone in malattie infettive, 2 in semi-intensiva e solo 4 in terapia intensiva, quando eravamo abituati fino a poche settimane fa ad avere 15-16 persone solo in terapia intensiva. La ripresa della normale attività, secondo il direttore generale dell'ULS 4 Carlo Bramezza, avviene in una situazione buona sotto il profilo delle liste d'attesa. Oculistica e Otorino, ad esempio, non ne hanno. Altre specialità hanno recuperato parecchio sul ritardo di questi mesi. E all'orizzonte ci sono anche diverse novità. Esempio a Portogruaro, noi venerdì prossimo andremo a inaugurare un nuovo reparto di terapia intensiva, si chiama Recovery Room con 9 posti letto. È stata una donazione della holding, Zignago Holding, della famiglia Marzotto, una donazione di 1 milione di euro. Abbiamo iniziato i lavori quest'estate c'era il presidente Zaia all'inaugurazione e sono stati finiti in un brevissimo tempo, 6-7 mesi. Che i dati sui contagi siano buoni non significa che si possa abbassare la guardia, neanche in Veneto orientale, dove ad esempio l'ULS segue con particolare attenzione la prossima riapertura delle scuole. Il nostro obiettivo è arrivare all'estate, che sia un'estate migliore ancora di quella dell'anno scorso, dove comunque con il lavoro che abbiamo fatto con gli albergatori, con le associazioni, con i comuni del litorale, abbiamo permesso ad una campagna, ad una stagione estiva che, anche se è iniziata un po' in ritardo, poi ha permesso poi di recuperare nei mesi di settembre. È stato un bel settembre, insomma. Poi è tornata la pandemia di nuovo e quindi ci stiamo già però organizzando per la prossima stagione turistica.